Quest'anno il Vinitaly, l'anno venturo l'Expo di Milano, cozze, riso, aglio, insalata e radicchio dal Polesine hanno voglia di farsi conoscere da un pubblico sempre più ampio e hanno utilizzato proprio la vetrina mondiale del vino di Verona per debuttare insieme, protagonisti di un cooking show che ha messo in risalto gli abbinamenti tra i diversi sapori. Organizzata all'interno del salone Solent Agri-Food, l'iniziativa è stata promossa dal Consorzio per lo sviluppo del Polesine in collaborazione con la provincia di Rovigo e i consorzi di tutela dell'aglio bianco polesano DOP, dell'insalata di Lusia IGP, del riso del Delta del Po IGP, del radicchio di Chioggia IGP e della cozza di Scardovari DOP. All'evento ha partecipato una rappresentanza di docenti e studenti dell'Istituto Alberghiero di Adria, impegnati nella preparazione dei piatti, e della Camera di Commercio della provincia di Rovigo, che ha presentato allo speciale ricettario il Polesine in tavola, destinato agli operatori della ristorazione legata al territorio. Piatto forte della degustazione, rivolta a giornalisti enogastronomici e buyer di settore, è stato il risotto, insalata e cozze, una ricetta semplice da sfoderare per una serata in compagnia di amici. Per provarla vi serviranno ingredienti per 10 persone: 1 chilo di cozze fresche di Scardovari, 300 g di insalata gentile di Lusia IGP, 800 g di riso Carnaroli del Delta del Po IGP, 60 g di burro, uno spicchio d'aglio bianco polesano DOP, 150 g di cipolla bianca, 40 cc d'olio extravergine, 50 g di grana padano, 2 litri di brodo di pesce o vegetale, prezzemolo tritato, sale e pepe, 50 centilitri di vino bianco secco. Per preparare il risotto tenete a vostra disposizione del brodo vegetale o di pesce. In un tegame con olio e aglio aprite le cozze dopo averle lavate e sgusciate, quindi prendete una casseruola larga per far soffriggere la cipolla trita con poco olio, a cui unirete metà dell'insalata tagliata a listarelle. Aggiungete il riso, mescolate, bagnate con il vino bianco e aggiungete le cozze, sempre mescolando il brodo poco alla volta. A fine cottura aggiungete la rimanente insalata gentile tagliata sottile, così da mantenerla croccante. Sistemate di sale e pepe, aggiungete il prezzemolo trito, il burro e il grana grattugiato a filetti, quindi servite.